Mia moglie mi vuole far cambiare perché lei si... Amore ti prego mi vergogno quanto è così. Ma come ti vergogni come così? Allora, non puoi dire che non ho il mio stile comunque. È uno stile di merda, amore. Ma no, guarda le calze di mille. Amore, almeno i pantaloni scambiateli. Ma questo qui è per il sole. Ti tocco di fantasie sulle scarpe. With my amazing wife. No, non faccio 12 anni. Non siamo perfetti, guarda. No, amore, farò finta che non si conosco. Siamo la coppia più bella. Grazie, amici. Grazie, grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.